Amici di Field's TV, appassionati di hockey, ben collegati dal Palalido di Valdagno per l'ultima gara di questa giornata di finali nazionali Under 23. Un cordiale buonasera da Gabriele Pellizzaro e Domenico Tomba. Sarzana e Giovinazzo concludono appunto questa giornata dopo la gara delle 19:30 tra Seregno e Monza. Vittoria per la squadra brianzola per 5-1, poi il Castiglione che ha avuto la meglio sull'Hockey Viareggio, così come il Breganze sempre sul Monza per 7-2, mentre nel girone B questa mattina la Pumas vittorioso per 4-2 sul Correggio, Valdagno 9-4 appunto sul Giovinazzo, 5-1 per la Pumas contro il Sarzana e alle 18 ulteriore vittoria valdagnese contro il Correggio per 8-3. Abbiamo già le formazioni delle due squadre. Il Sarzana schiera con il 44 il portiere Raffaello Ciuppi, con l'8 Giampiero Andreani, 9 per Carlo Vanello, il numero 13 Santi Marriche, con il 24 Lorenzo Angeletti, 54 per Kevin Farina, 77 Alessio Lavaggetti, 79 per Capitan Tognac, il secondo portiere Edoardo Stefanucci, mentre nella panchina del Indeco AFP Giovinazzo si parte con Ottavio tra i pali della squadra pugliese, seguito con il numero 71, 9 per Turturo, 66 per Paolo Colomaria, 70 Mezzina, 74 per Monticelli, con il 3 invece Ferrara, 6 Cannato, 8 d'Avanzo, 36 per Amatulli e con il numero 1 Simone Pigato. Direttore di gara Sergio Nicoletti. Abbiamo già anche i due quintetti con Ciuppi tra i pali, Santi Marriche, Angeletti, Lavaggetti e Tognacca per il Giovinazzo, appunto D'Angelico con Turturo, con la Maria, Mezzina e Monticelli. Il 70 a guidare palla per i pugliesi con la prima conclusione verso la porta, difesa da Ciuppi che deve calare la saracinesca per ben 2 volte in poco meno di 5 secondi. Il Giovinazzo fa vedere le sue qualità offensive, sicuramente guidate da giocatori ormai anche esperti di A1 come Paolo Colamaria, lui protagonista, anche capitano della ultima nazionale Under 19 nei mondiali di Novara. Recupera palla ora Mezzina, altro protagonista in A1. Turturro pressato dall'avversario con Lavaggetti, scusate, Angeletti, con la Maria non riesce a uscire dalla propria metacampo, quindi si riprenderà da una punizione in favore del Sarzana. Sarzana che in queste finali di campionato Under 23 ha trovato una vittoria e 2 sconfitte. La vittoria ai danni del Correggio per 9-4 e poi la sconfitta di oggi 5-1 contro la Pumas, oltre a quella di ieri contro Valdagno per 6-2. Gestisce la squadra ligure con Tognacca ora in possesso, il taglio centrale di Angeletti sull'angolo a lottare con Turturo, arriva in raddoppio anche Mezzina, riparte a pieno organico il Giovinazzo con Turturo, seguito per il conclusione da parte del 74 in maglia pugliese. Nulla di fatto, pallina per il Sarzana. Sì, è un Sarzana che è in tribuna, attenzione! Ti ho portato via la linea nel momento in cui Tognacca la va a insaccare sotto al 7, dicevamo, cioè ovviamente è difficile che Sarzana giochi senza la presenza di Maurizio Corona in tribuna qui al Palalido. 18:38 e Giovinazzo avanti, scusate, Sarzana avanti 1-0 grazie al gol di Mirko Tognacca. E quindi la sblocca il Sarzana, probabilmente D'Angelico non ha visto partire il tiro, mentre Colamaria scalda il guantone di Ciuppi, ancora Colamaria e nuovamente Ciuppi. Mi sa che questo è un duello che vedremo più volte nel corso di questa serata. Ancora Colamaria, attende l'inserimento del compagno, poi allarga verso Turturo, si fa vedere nel centro Mezzina, ricomincia ancora dalla stecca sicura di Colamaria, poi sbaglia la lunghezza del passaggio, bravo. Poi il 24 sarzanese Lorenzo Angeletti a recuperare palla, poi bello l'inserimento per Tognacca, questa volta D'Angelico non si fa sorprendere con il casco, dice di no al capitano
in casacca 79 Sarzanese. Ora recupera palla Monticelli. Bella la girata di Colamaria, allarga il gioco da Mezzina per Turturro, in area di rigore attende troppo. Per la conclusione si lamenta la panchina pugliese per un contatto secondo loro irregolare, non dello stesso avviso Sergio Nicoletti, mentre qui la giocata e la conclusione tentata dal giocatore del Sarzana, Santi Manrique. Colamaria cerca l'assist nel mezzo, Mezzina lontana, Turturro colpisce il palo e poi spera che finisce nella stecca di Tognacca. Allarga verso Lavagetti, il tiro, tutto posizionato il Giovinazzo, deve girare palla il Sarzana. Scadono però i 5 secondi di gioco passivo, mentre possiamo sentire anche le prime indicazioni di mister Camporeale per il Giovinazzo, che ora è in possesso con Colamaria. Tocca all'indietro Turturro, pick and roll di Monticelli, contatto con Angeletti irregolare secondo Nicoletti, quindi primo fallo di squadra fischiato ai danni del Sarzana. Colamaria batte male, proteste dai giocatori sarzanesi, poiché Colamaria aveva toccato sfera, però sentiamo chiaro e tondo Nicoletti dare le sue spiegazioni ai giocatori liguri. Lui stava arrivando nel punto di battute, quindi il gioco era fermo e sappiamo come Sergio Nicoletti non si faccia tanti problemi a tirare fuori eventuali cartellini. Possesso Giovinazzo già terminato con il tiro di Colamaria sui parastinchi avversari. Attacca il Sarzana con intanto ancora Colamaria di classe, poi riparte velocemente Colamaria, attacca l'area, pallina che si alza, ancora il 66 in possesso, cerca il dialogo dietro porta con Monticelli, poi fallo il 74, punizione già battuta ma male da parte del Sarzana. Colamaria, triangolo con Turturro, cerca di passare, tutto buono sotto gli occhi attenti di Nicoletti. Avvio di gara molto fisico. Sì, molto fisico, e anche uno delle attenzioni, intanto ci prova il Cino, non va Manrique, e soprattutto un grande dispendio di energia da una parte e dall'altra, accetta la corsa su e giù, qui prova col fisico, poi Turturro la butta via. Stanno spendendo molto le due formazioni in questi primi 5 minuti di incontro, e sarà a vedere poi nel prosieguo. Intanto l'idea di Lavagetti, travolto qui da Nicola Cannato, che arriva come un treno. Strana dicitura Ungari, lì probabilmente la maglia non è certo quella di Manrique. Intanto sul punto di battuta, attenzione, pallina che centra il palo e poi non entra. Si arrabbia moltissimo con i suoi D'Angelico in questa situazione, perché la Maria manda la palla in avanti, il controllo, il compagno, ancora Maria Monticelli, l'assist è qui, Manrique salva un gol praticamente già fatto per il Giovinazzo. Altra sassata di Colamaria, Mezzina, Colamaria al limite, cerca di portarsela avanti, serie di contrasti insieme a Manrique, ad averla meglio ancora il 66 italiano che rientra, cerca lo spazio per il tiro, pallina intercettata, 3 contro 2 in favore del Sarzana. Angeletti, lato corto dell'area, all'extra, pass d'Angelico, ci mette il bastone, ancora Sarzana, schiacciato il giocatore del Sarzana da spinta appunto da parte di Cannato. Ora primo time out chiamato dalla squadra ligure, primi minuti alquanto intensi al Palarido. Intensi anche, mi sembra, di una piccola vena, un filo di nervosismo lato Giovinazzo, dopo essere andato sotto praticamente quasi subito 1-0. Viana molto più tranquillo rispetto
Dino Camporeale, che sta cercando di far ragionare un po' di più i suoi, che hanno accettato un po' questo ritmo imposto dal Sarzana che comunque è avanti 1-0. Ecco qua il primo piano della panchina giovinazzese con Monticelli. Ho visto il papà prima in tribuna. E comunque con Vianna in panchina è come avere il microfono lì. Si potrà riprendere con sfera in favore del Sarzana dopo 5 minuti e 14 di gara. Sarzana avanti nel punteggio grazie al gol dopo nemmeno un minuto e mezzo di Mirko Tognacca. Angeletti per Lavaggetti, pallina in avanti verso proprio Tognacca, l'anticipo di Monticelli aiutato da Colamaria, quest'ultimo a recuperare palla, attacca piano organico il Giovinazzo, Colamaria sassata, larga ancora la sua mira, poi a contrasto con Angeletti, Marriche a chiamare, mettere tutti d'accordo, anche lui protagonista nello scorso mondiale con l'Under 19 Argentina, per lui 3 gol in 6 gare di cui 2 proprio ai danni dell'Italia. Tognacca al limite, giro della porta, movimenti di Angeletti, ci prova Tognacca in piccadigna, poi in contrasto con Monticelli, anche con Cannato, recupera il Giovinazzo ma sbaglia. In ripartenza Monticelli, con più calma invece il Sarzana imposta il gioco con Santi Marriche, centralmente Tognacca, si fa vedere Lavaggetti, non trova la linea per il passaggio, il capitano ora la trova con Angeletti, buon gioco di fisico davanti ad Angelico che cala la propria parata e qui chiama a sé Angeletti, il direttore di gara, proteste, si lamenta di una stecca alta nell'occasione dell'alza e schiaccia, giallo sia per Tognacca sia per Angeletti. Tognacca giustamente, tra virgolette, è andato a protestare dall'arbitro in quanto capitano. Nicoletti, come ho detto prima, non si fa tanti problemi nel tirare fuori i cartellini e in un'occasione ne tira fuori 2, un giallo per Angeletti, un giallo per Tognacca. C'è una partita che si sta innervosendo già dopo 7 minuti, bisogna cercare di farla rientrare in un ambito più sportivo. Qui sì, d'accordo il contrasto fisico, ma si riparte con Monticelli in possesso, trovare in avanti Cannato, lui di fisico di certo ne fa la sua arma. Attenzione, altro cartellino blu, il blu per Lavaggetti e non ho capito, forse anche per Angeletti. 77 e basta, solo per Lavaggetti. E qui ancora una volta Sergio Nicoletti protagonista. Ma bisogna trovare un po', bisogna riprendere un po' in mano le redini di questa competizione che sta un po' scivolando, è anche l'ultima della giornata, quindi si sommano anche le ore di stanchezza, un po' di nervosismo. Parte Colamaria, che gol sotto l'incrocio dei pali, tiro diretto perfetto del 66 e a 7:43 dall'inizio della gara pareggia il Giovinazzo con che gol di Paolo Colamaria. Che gol di Paolino Colamaria qui, marchio di fabbrica. Il piatto sotto l'incrocio, 1-1. Angela e Michele, potete stare contenti tutti e due, golasso di PC66 che riporta in parità il risultato. Adesso vedremo come proseguirà l'incontro, tutto come saprà gestirlo Sergio Nicoletti, che non ha un compito facile stasera, anche perché sono due squadre molto fisiche, Sarzana e Giovinazzo. Qui Colamaria con il sottogamba a far correre Monticelli, raddoppiato l'ex giocatore del Matera.
porta palla, attenzione Angeletti, tanto spazio, piatto respinto da Colamaria, raddoppiato Monticelli contro Angeletti, si rinnova il duello, arriva Colamaria senza tanti problemi, recupera palla, poi ancora Sarzana, bello il tunnel di Manrique che poi ricomincia da Angeletti, piatto nuovamente sporcato, pallina sulla stecca di Tognacca, Cannato a farla sua, allora può uscire il Giovinazzo, Monticelli, bello il passaggio per Colamaria, rovescio del 66, pallina alta sopra la traversa difesa da Ciupi, ancora Mezzina, serie di rimpalli, Manrique con calma olimpica a farla sua, Andreani, penetrato il numero 8 sarzanese, dialoga poi con Manrique, taglia Tognacca all'interno dell'area di rigore, contatto con Colamaria, tutto buono secondo Nicoletti, poi contrasta ancora Monticelli contro Manrique, bravo ancora Monticelli, può allargare verso Cannato, sporca la traiettoria Angeletti, poi pallina sull'angolo opposto, Tognacca a farla sua, Giovinazzo non pressa, allora il Sarzana può uscire tranquillamente nella propria metà campo, indicazioni di campo reale per i suoi. Tognacca, piatto da fuori, colpito in pieno Andreani e attenzione a questo 2 contro 1 e qui Angeletti trasforma il contropiede in favore del Sarzana e qui il cartellino blu verso Monticelli, non ha dubbi Nicoletti, lo sgambetto del 74 Scuola Lodi, ecco qui il replay grazie alla regia, andiamo, sì, il pattino largo da parte del 74, sentite anche campo reale, diamo sempre 2 contro 1. Allora da punizione di prima del Giovinazzo trasformata da Colamaria, questa volta l'opportunità ce l'ha il Sarzana con la stecca di Mirko Tognacca, ecco il fischio di Nicoletti, parte Tognacca, serie di finte d'Angelico, la tiene lì con il petto e si rimane quindi sull'1-1, poi cenno d'intesa sia con D'Angelico sia con Cannato per Mirko Tognacca. Si ricomincia da ingaggio 2. Contrasto vinto da Mezzina, allarga il gioco da Cannato, ora il Giovinazzo in 3, vediamo se pressa il Sarzana. Colamaria, attenzione dall'altra parte c'è Mezzina libero, servito in corsa Ciupi, poi Colamaria, Ciupi 2 volte a dire di no al potenziale 2-0 del Giovinazzo. Ora Colamaria usa le mani per contrastare l'avversario, ora a rombo, scusate, a quadrato il Sarzana, triangolo molto stretto del Giovinazzo, Manrique da fuori, D'Angelico para, la lascia lì, Mezzina riesce a uscire da un primo pressing, salta anche il secondo, vediamo se fa anche il terzo, non ci riesce, recupera Tognacca, rimane alto Cannato per sporcare la traiettoria del tiro, Tognacca ci prova, pallina respinta, Colamaria anche lui con molta calma riesce ad uscirne il Giovinazzo nonostante l'inferiorità numerica. Cannato in mezzo a 2, sterza e recupera Lavaggetti che poi appoggia da Angeletti e allora Tognacca nuovamente quadrato contro triangolo. Angeletti, Tognacca a spazio, allarga Manrique, Tognacca, Angeletti, il piatto respinto dai parastinchi di Mezzina, che poi risulta come se infuria D'Angelico perché sì, dice libera sta pallina, c'era Cannato libero di qua. Eccolo qui il 6, non trova poi Colamaria, si lamenta della lunghezza del passaggio l'autore del momentaneo 1-1. 9:26 al termine, qui Tognacca rischia molto, la fa sua Colamaria dall'altra parte del campo, cerca di rientrare ma c'è la stecca di Raffaello Ciupi. Sta per finire l'inferiorità numerica, eccolo il quarto, Monticelli è rientrato, Cannato deve uscire dal pressing, lo fa molto bene, spazio ora per Monticelli, può attaccare la porta, Monticelli, Ciupi, rimpalli, attenzione, ed è il giallo anche a Cannato.
campo reale, si arrabbia tantissimo con Cannato, non vuole sentire protestare le proteste, però le fa il Sarzana, perché Nicoletti ha fermato il gioco quando la squadra ligure stava ripartendo nella metacampo avversaria. Io vi faccio giocare, però non mi parlate, voi non mi dovete parlare. E vabbè, la prendiamo come una... E gol! Che gol Lavaggetti! Siluro! Dal nulla Lavaggetti, D'Angelico non la vede partire e Sarzana ritorna in vantaggio. 8:53 dal termine, rasoterra micidiale da parte del 77. Eccola qui, giusto dalle 3/4. Probabilmente la distanza non era nemmeno stata rispettata. Fatto sta che il Sarzana è avanti. Giovinazzo costretto a inseguire nuovamente nel corso di questo primo tempo. Rimane alto in pressing Marriche, forse non si è visto molto, c'è il taglio di Lavaggetti, questa volta D'Angelico cerca di allontanare sfera, la recupera Andreani, poi Marriche, lato corto, rientra, piccadigna di Marriche, D'Angelico con il petto nuovamente, il portiere che ha fatto da secondo a Veludo questa stagione in Serie 1. Mezzina, Monticelli, spazio per il piatto che finisce di poco a lato dalla porta difesa da Ciupi. Con la Maria cerca di passare in mezzo a due, Marriche, contropiede, Angeletti contro D'Angelico che gli dice di no. Sbilanciato in questo caso il Giovinazzo, ora sbilanciato lo è anche il Sarzana che deve ripiegarsi dopo questo contropiede. Giovinazzo disattenta invece in fase di impostazione, non è riuscita a continuare nel contropiede. Porta palla Monticelli sul retro della porta, trova sul fondo campo Cannato, pensa al piatto per un momento, esce dalla propria metà campo, Cannato punta la porta, l'assist e qui mamma mia che gol che si è mangiato il Giovinazzo, e Ciupi allontana da 0 metri Monticelli, si mangia il 2-2. E adesso c'è assedio, sembra un 4 contro 3, invece 4 contro 4. Giovinazzo che sta spingendo moltissimo alla ricerca del pareggio, deve prestare attenzione, che abbiamo visto è un attimo scoprirsi, ha dovuto rimediare D'Angelico. Marriche, movimenti di Angeletti sul retroporta, non lo lasciano da solo Santiago Marriche, i giocatori del Giovinazzo. Ora l'argentino in possesso sul retroporta, sempre movimenti in area di Angeletti, ulteriori 14 secondi per andare alla conclusione verso lo specchio, si mette in proprio Santiago Marriche andandoci vicino qui. Ora Giovinazzo rischia il pasticcio per uscire dal pressing, ora con Cannato in profondità, trovare Monticelli, la linea che rimbalza male e finisce sulla stecca di Lavaggetti. È entrato Turturo al posto di Cannato, quindi cambiano anche le qualità forse in campo, più qualità al posto del fisico di Cannato. Con la Maria, porta palla, attaccato, la perde, forse qui si addormenta un po' il 66. Poi Mezzina, di fisico riesce a passare, Turturro appoggia verso Monticelli, rovescio, è più un assist verso Turturro, non trova comunque il gol il Giovinazzo. 5:25 termine della gara, 2-1 al termine del primo tempo. Vuole rifiatare il Cino Marriche, dentro di nuovo Mirko Tognacca, l'autore della prima rete del Sarzana. Tognacca porta palla, tanto spazio, infatti si lamenta D'Angelico, tanto spazio lasciato al capitano del Sarzana che ha avuto un tiro praticamente libero. Qui dall'altra parte Giovinazzo che continua
il proprio assedio per cercare quantomeno il pari. Conclusione di Colamaria. Maria. Forse ha colpito anche un giocatore del Sarzana. Angeletti, movimenti di Andreani, ricomincia da dietro. Lavaggetti, piatto raso terra, Turturro se la accomoda sulla stecca, riparte il numero 9 in mezzo a 3, non passa, e poi contropiede ora solo Angeletti e si mangia. Gli rimbalza male nel momento del tiro la pallina. E qui un ottimo recupero ancora del 24 sul tiro di Turturro. Colamaria riesce a passare davanti a Ciuppi. Colamaria ha tentato il colpo sotto. Mani nei capelli qui nella panchina del Giovinazzo. Poi Angeletti in contrasto con Turturro, la stecca di D'Angelico fuori dalla propria area di competenza. Time out chiamato da Mister Vianna. 2-1, lo ricordiamo il risultato, le reti del Sarzana firmate Tognaca e Lavaggetti per il Giovinazzo. Il tiro diretto trasformato da Colamaria, mentre qui vediamo dei contrasti tra Colamaria. Quando si dice gioco maschio. 3 minuti e 50 secondi alla fine di questo primo tempo. Adesso partita che sembra incanalata più su un binario agonistico corretto rispetto all'inizio, molto nervoso da parte di entrambe le formazioni. Ha dovuto faticare non poco Nicoletti a rimettere ordine tra Sarzana e Giovinazzo. Sarzana sempre avanti 2-1, come ha ricordato Gabriele qualche istante fa. È entrato Michele Ferrara per il Giovinazzo, altro ex Matera. Palla Sarzana con Tognaca, poi Angeletti, allora nella propria metà campo Andreani. Per Angeletti, cerca di passare in mezzo a due, rimpallo che lo favorisce. Angeletti, il tocco sotto e la parata da parte di Angelico, che poi fa ripartire i suoi. Monticelli, Andreani per un attimo, raddoppio di Angeletti sul portatore di palla, ingaggia 2, chiamato da Sergio Nicoletti. Colamaria e Andreani, ad averla meglio è il pugliese, poi comunque non riesce a farla passare. Rischia molto qui Angeletti, la deve rilanciare più lontano possibile Ciuppi, non riesce a metterla giù Tognaca. Colamaria tende il taglio di Ferrara, Colamaria lo cerca con lo sguardo, poi cerca come si dice, la maledetta nel retroporta. Poi Ferrara a lottare, classe 2006 con Tognaca, vince il contrasto, poi Lavaggetti allarga il gioco. Angeletti, tiro sporcato che poteva mettere fuori tempo D'Angelico, bravo e reattivo il portiere del Giovinazzo. Dall'altra parte la conclusione di Mezzina, Ciuppi di petto a dire di no al 70, maglia nero-verde. Poi c'è il terzo fallo di squadra del Sarzana sulla balaustra. E Andreani che frana su Michele Ferrara. Inquadrato Sergio Nicoletti, punizione battuta. Colamaria cerca di girarsi sul retroporta, pensa per un attimo e lo tenta, alla fine l'alza e schiaccia, sporcato però. Poi la conclusione, anzi nel passaggio, diventa buona per Ferrara, se la allunga ma non riesce poi a dare l'assist verso Mezzina. Monticelli allarga da Colamaria, taglia il campo ancora il 74, ha lo spazio per il piatto ma c'è Tognaca a chiudere tutto. Colamaria vuole chiudere in avanti il Giovinazzo, piatto di Colamaria largo rispetto alla porta difesa da Ciuppi, e poi Tognaca a recuperare sfera
Sguardo in avanti a trovare Angeletti poi sull'angolo, 24 contro 74. Pallina per il Giovinazzo, Ferrara chiude il triangolo con Monticelli, lato corto dell'area di rigore. Non c'è spazio, allora pallina arretrata a Cola Maria e qui Ciuppi fa una gran parata di puro riflesso, il 44 sarzanese. Mezzina, Cola Maria, sempre lui come ultimo uomo, blocco e pick and roll di Mezzina, lo cerca Cola Maria, non arriva a destinazione la palla, poi Ferrara cerca di aiutarsi con il ginocchio, una serie di contrasti tra Tognac e Ferrara. Fallo di squadra intanto fischiato ai danni della Sarzana. Così di Monticelli, ma c'è da ribattere. Cola Maria, Ferrara, Cola Maria, serie di tagli, attende qualche movimento, poi Monticelli porta avanti la sfera, deve andare a concludere, Giovinazzo lo fa con Cola Maria con i tempi giusti, però colpisce l'esterno della rete. Un minuto poco meno rimasto da giocare di questo primo tempo tra Sarzana e AFP Giovinazzo. Cola Maria recupera palla alta, si aiuta con il fisico, il 66 cerca l'assist, Ferrara coperto dalla marcatura di Lavaggetti, poi subisce anche un colpo con Monticelli, rimane a terra, di certo non simpatico questo colpo di Monticelli, che sicuramente non l'ha fatta apposta. Eccolo qui, non so se abbiamo proprio un replay del colpo, stava pattinando all'indietro, eccolo qui. Mentre qua riparte, eccolo qui il colpo, sì, l'abbiamo visto, di Monticelli su Lavaggetti. Fatto sta che il 77 si è rialzato senza problemi. Andreani, mezza due, Cola Maria recupera palla, rientra, ultima possibilità, Cola Maria, Ciuppi, poi è rimasto a terra un giocatore del Giovinazzo, Mezzina. Chiamati anche i sanitari in campo. (17 secondi alla fine del primo tempo). Non si rialza. Mezzina ancora l'aiuto di Cola Maria. No, Monticelli, non Mezzina, scusate. Ora esce dal campo aiutato appunto da Cola Maria. Suo posto entra Cannato per questi secondi rimasti da giocare questo primo tempo. Si può riprendere per questo finale in possesso del Sarzana
Angeletti cerca e trova in avanti Tognacca, contrastato da Colomaria che recupera palla e poi riparte con la sua solita fame, va alla conclusione, colpisce in pieno il giocatore della Sarzana, poi Tognacca non riesce ad andare alla conclusione finale. Termina il primo tempo al Palalido di Valdagno. Sarzana 2, Giovinazzo 1. Le reti di Lavagetti e Tognacca per i rossoneri, per i neroverdi quella di Paolo Colomaria. Ora qualche minuto di pausa e poi nuovamente collegati per il secondo tempo.
Il secondo tempo tra Sarzana e Giovinazzo, risultato sul 2-1 grazie alle reti di Lavaggetti e Tognacca, di Colamaria invece per il Giovinazzo. Un primo tempo, Domenico, maschio. Sì, un primo tempo, una partita che era cominciata in maniera molto nervosa, tanto nervosismo, e anche l'ultima partita si sommano un sacco di fattori. Sergio Nicoletti ha faticato le classiche 7 camicie per riportare un po' di calma in campo. Adesso sembra che l'incontro stia procedendo comunque in maniera maschia, ma tanto per non usare termini, finora non violenta, 4-4, situazione falli di squadra, quindi tutto sommato siamo rientrati nelle giuste categorie. Andiamo, hai già visto come partono, Gabri? Con Ciupi, Tognacca intanto che va vicino comunque al gol, Ciupi, Tognacca, Lavaggetti, e intanto attenzione, facciamo anche fatica. Secondo tempo è iniziato a bomba ora con Tognacca che cerca l'assist sull'altra parte del campo. Ecco, forse abbiamo ora un momento giusto di calma per dare i due quintetti. Ciupi tra i pali per il Sarzana, Maricche qui, attenzione, un braccio alto di Colamaria, si avvicina Nicoletti e qui il blu, ci sta tutto. Quindi Ciupi, Lavaggetti, Maricche, Angeletti, Tognacca per il Sarzana, D'Angelico, Ferrara, Cannato, Colamaria che ora uscirà per questo cartellino blu, e Mezzina. Cartellino blu quindi per Colamaria, è il 17° cartellino blu di questa stagione. Eccolo qui, il braccio alto. Lo stava guardando Nicoletti, inevitabile. Sì, ora anche a colloquio con la panchina nero-verde. Qui inquadrato Ottavio D'Angelico, che nel primo tempo si è dovuto dar da fare per cercare di limitare forse qualche problemino difensivo nella squadra di Dino Camporeale, un po' sbilanciata in avanti. Sì, dopo il vantaggio Sarzana c'è stato sicuramente uno sbilanciamento del Giovinazzo. Maricche contro D'Angelico, tutto pronto, parte l'argentino e si allarga sulla sinistra, cerca l'alza e schiaccia, gli riesce comunque, sorride ai compagni. 3-1 Sarzana, e il gol che può dare forse, non dico tranquillità per il Sarzana, ma +2. Si porta avanti di 2 lunghezze quindi la squadra ligure, con la realizzazione sul tiro diretto di Santi Marricche. Melcino. Qui adesso si proietta anche col tavolo per il numero del Cino. E qui, mamma mia, ci va vicino con Ferrara, e rigore per il Giovinazzo. L'hockey è bello anche per questo. 3-1 Sarzana, 5 secondi dopo rigore per il Giovinazzo. Ecco qui il replay. Non l'ha forse perché non ha lasciato la palla libera a Ciupi, però era anche difficile in quella circostanza. Rigore per il Giovinazzo, se ne incarica Walter D'Avanzo, lui è appena entrato, continue proteste. È andato un po' a coprire. La realizzazione perfetta di Walter D'Avanzo, è 3-2 il risultato al Palalido, il gol quindi di D'Avanzo, realizzazione perfetta, anche lui mancino, pallina sul palo sinistro difeso da Ciupi. 3-2 la firma del nipote di Giambattista Massari. Riparte ancora il Giovinazzo, che ora ci crede D'Avanzo davanti a Ciupi, ancora il numero 8, pallina arretrata per Mezzina, poi Tognacca fa la sua.
alza la testa e allarga il gioco la Tognacca. Ora la Angeletti recupera d'Avanzo dopo l'errore in fase di impostazione. Cannato, tunnel, un po' di rimpalli, alla fine pallina sulla secca di Santi Marriché. Salta l'avversario, cerca il dialogo, movimenti in area di Tognacca, tutto Giovinazzo all'interno della propria area di rigore. Marriché e Tognacca, cerca di muoversi l'argentino, l'anticipo di Mezzina, non riesce comunque a recuperare palla il Giovinazzo. Cannato, d'Avanzo, Ferrara, d'Avanzo, cerca di farla passare Marriché, pallina che diventa buona per Cannato, l'extra pass, Ciuppi, palo ancora di Ferrara che poi ci riprova, innalza e schiaccia. Sfortunato Giovinazzo, fortunato invece il Sarzana in questa circostanza, praticamente da sdraiato è riuscito a pararla Ciuppi. Qui l'anticipo di Cannato, era un po' disattento il Sarzana in fase di impostazione. Cannato con il piatto rasoterra, parato 2 volte da Ciuppi. Protagonista sicuramente questa sera Raffaello Ciuppi. Marriché, serie di finte su d'Avanzo, rovescio d'Angelico, respinge bene con il guantone, poi Cannato, palla lunga, la chiude Ciuppi, sarà punizione all'angolo basso dopo il time out chiamato da Mister Vianna a 17:05 nel termine della gara. 3-2 il risultato. C'è da asciugare l'area di competenza di Raffaello Ciuppi. Adesso vediamo come rientrano in campo, sempre con la Maria che richiama i suoi. Non mi pare ci siano stati cambi nelle rispettive panchine. Avanza con la Maria Cannato e Mezzina, Lavagetti, Tognacca, Cino Marriché e Angeletti per il Sarzana. Con Dino Camporeale a spiegare ancora qualcosa a Walter d'Avanzo. Cannato e Mezzina nella metacampo avversaria a dialogare con d'Avanzo, conclusione rasoterra, Ciuppi allontana il pericolo. Lavagetti chiuso da Mezzina in maniera regolare, rimane alto in pressing il Giovinazzo, cercare quantomeno il pari, lotta sull'angolo a proposito di gara maschia, ecco il raddoppio anche di Cannato, 10 secondi, quindi punizione già battuta in maniera pericolosa d'Avanzo, davanti a Ciuppi, trova il gol del pareggio, la doppietta di Walter d'Avanzo, l'uomo decisivo di questo secondo tempo per il Giovinazzo. Brava e reattiva la squadra pugliese a battere velocemente la punizione, è molto bravo anche d'Avanzo, freddissimo, sotto porta a trovare il gol del pari. La mette proprio dove non può arrivarci Raffaello Ciuppi e fa 3-3, tutto, ricomincia tutto. Lo dicevamo prima, 2 reti di vantaggio specialmente nell'hockey possono risultare complicate. D'Avanzo, attenzione, velocissimo, fuori di poco alla conclusione, deve un po' reimpostare la fase difensiva
Giovinazzo qui un po' di fisico, un po' di esperienza, e sempre lì quel Paolino Colamaria, lo spauracchio. Adesso la conclusione finisce sul pattino di Cannato, sempre d'avanzo, scatenato. Poi recupera Tognaca, salta Mezzina, arriva Colamaria a coprire la palla, ma bravo ancora Tognaca a recuperare. Movimento in area, c'è il tocco però di D'Angelico fuori dalla propria area di rigore, quindi punizione in favore dei liguri. Abbiamo sentito prima anche FP, vuol dire che anche qui a Valdagno c'è la rappresentanza del cuore biancoverde pugliese. Mari che trova in una bella diagonale Andreani, poi Tognaca si inserisce, Angeletti forse poteva servirlo meglio, quei tempi giusti. Tognaca perde un tempo di gioco, recupera il 3-2, il 3 contro 2 in favore del Giovinazzo con Cannato che trova il gol del 4-3, la ribalta il Giovinazzo. Gran gol quello di Cannato, Da 3-1 a 4-3 qui. Adesso tutto riaperto per i prossimi 15 minuti. Mi aspetto battaglia vera adesso, Gabriele, qui baionetta inastata. 4-3, vantaggio pugliese a 15:25 dal termine della gara. Vediamo come risponde Sarzana, lo fa con il rovescio di Angeletti, ben parato da D'Angelico. Dall'altra parte Mezzina in mezzo, due raddoppiato, lotta fisica, la meglio Mezzina che poi però commette fallo. Non è della stessa opinione il pubblico di fede giovinazzese. Ma in campo si fa quello che fischia Sergio Nicoletti in questo momento. Enrique protesta più di tanto velocemente da Andreani. Tognaca non si chiude il triangolo, poco altruista qui il capitano del Sarzana. Dall'altra parte Colamaria davanti a Ciupi, questa volta chiude le gambe, poi Manrique con un gancio, un controgancio all'interno della propria area. E dall'altra parte della pista l'argentino deve affrontare tutti, che sottogamba meraviglioso, e poi la gioca dietro. Il numero del Cino qui è alta scuola sanguanina. Eccolo qui Manrique che poi perde palla, allora contropiede in favore del Giovinazzo. Colamaria sbaglia la misura del passaggio verso Mezzina. Ancora il 66, si mette in proprio, esce dai propri pali Ciupi, bravo poi Mezzina a darla all'indietro per Davanzo che carica il piatto dalla lunga distanza. Attenzione, qui stava rientrando, quasi un autogol di Ciupi, la pallina che rientra dalla balaustra. Poi c'è il fallo di Manrique, si è trattenuta il braccio di Mezzina, di Manrique ai danni di Mezzina. Partita che si è improvvisamente accesa in questo secondo tempo. Giovinazzo da 3-1 a 4-3. Colamaria a contrasto, poi la Vaggetti, Andreani va a recuperare sfera, finta contro finta. Colamaria, scusate, Cannato non vince il rimpallo. Attenzione poi a Manrique, riesce a passare Manrique in mezzo a tutti. Poi chiude la difesa pugliese, allora Davanzo può impostare il gioco. Mezzina, gioco a 3 con Colamaria e Walter Davanzo. Piatto deviato, Ciupi in qualche modo, pallina che rimane lì, e poi Tognaca, ancora Mezzina, alza e schiaccia, para, Ciupi allontana. Poi ancora proteste sia del Sarzana sia del Giovinazzo, non ha pace qui Sergio Nicoletti. Adesso la partita comincia a diventare anche spigolosa, ogni contrasto, ogni palla contesa può risultare occasione di discussione. Time out chiesto da Vianna per mettere anche un po' di tranquillità ai suoi, che sono sotto di 1 dopo essere stati avanti di 2.
13:27 ancora da giocare, situazione falli 5-5, quindi da questo punto di vista credo che a meno di grandi capovolgimenti andremo senza bonus alla fine della partita. Squadre che tornano in campo. E qui il colosso di Rodi, qua Ciupi che rientra tra i pali. C'è ancora da pulire, quindi straordinari per Dario Preto. Questa discussione tra Ciupi e Davanzo, alla fine sorridono entrambi. Rimane in pressing il Giovinazzo, vediamo come potrà uscire il Sarzana da questo pressing pugliese. A 3 con Manrique, Angeletti e Tognacca, scusate, Andreani. Qui recupero palla alto di Davanzo, un'altra parte, prova l'accompagnata Ciupi, praticamente poi restituisce sfera al Giovinazzo. Ha tentato il tunnel rasoterra a Davanzo, andandoci vicino con la Maria. Piatto, deviazione, Ciupi ancora, Mezzina a lottare, pallina che rimane lì, fallo in attacco, battuta la punizione. Angeletti lo chiama a sé Davanzo, allarga il gioco da Andreani, non c'è profondità per il Sarzana che ora continua a sbagliare in fase di impostazione. Chiamata anche i 5 secondi. Ora con la Maria, allarga, Piatto, alto, poi Davanzo non colpisce bene, allora potenziale contropiede in favore del Sarzana con Tognacca, ma il Giovinazzo si è già riposizionato in fase difensiva. Angeletti, Manrique, Andreani, ultimo uomo. Manrique deve affrontare Cannato, lo salta. Manrique, solo l'illusione del gol. Poi sull'angolo con la Maria e Cannato contro Tognacca, davvero la meglio il sarzanese, poi riesce a farla passare da dietro. Angeletti, accompagnata morbida da Angelico, in posizione a parare, poi Davanzo cerca il dialogo con Mezzina, si chiude in qualche modo il triangolo, la conclusione sul palo esterno, palo esterno Davanzo, ancora lui. Cannato con la Maria, stringe Cannato per lasciare spazio alla conclusione dalla distanza di Colla Maria, con il tentativo di deviazione di Davanzo. Rimane anche in pressing il Giovinazzo, che qui sbaglia ancora una volta in fase di impostazione con Colla Maria, la testa di Ciupi, e poi Ciupi si alza per andare ad asciugare la visiera, forse un po' di crampi per Mezzina, si è subito cacciato a terra dopo la conclusione. Sì, deve asciugare il casco perché la visiera Ciupi non ce l'ha, è una rete. Campo reale praticamente in campo, andare indicazioni sue. Fuori Qui addirittura vedete Mezzina che deve fare stretching per allungare il polpaccio, mentre è stato un ulteriore cambio, è entrato con Mezzina, no scusate, è entrato Amatulli, il 36. sì. Alessandro Amatulli, lo scorso anno con la maglia del Correggio.
Lavaggetti che tocca per Manrique. Si muove in area Tognacca, lo cerca Manrique, respinto della difesa pugliese. Manrique. Piatto murato da Matulli, pallina che esce dal rettangolo di gioco, esce proprio dal palido. E allora buona fortuna per trovare la sfera. Terminerà probabilmente nel fiume, sì, qui sotto nell'agno, scorre parallelo, no, riesce a recuperarla. È capitato nel pomeriggio, palla che è uscita dritta e è finita direttamente nel fiume. Si riprende il gioco, Tognacca, marcato stretto da Mezzina, ricomincia da dietro da Lavaggetti, piatto, non c'è nessuno all'interno dell'area di rigore avversaria. Qui attenzione con la Maria, l'assist è qui, Raffaello Ciupi si prende la scena per un'ottima parata. Sarzana rimane ancora in partita. Manrique, Lavaggetti, piatto, quasi un assist per Tognacca. Sarzana in questo secondo tempo ha faticato molto nell'impostare e a trovare possesso in zona offensiva. È uno schema che hanno usato anche contro Valdagna, ha portato al gol di Tognacca, il tiro di Lavaggetti dalla tre quarti e poi la possibile deviazione davanti al portiere. Hanno provato anche qui in un paio di occasioni, non è andata. Deve pulirsi la visiera ad Angelico, gli dà una mano Simone Pigato nella circostanza. Ferrara al posto di D'Avanzo. E Giovinazzo che comunque mantiene una rete di vantaggio quando siamo a metà di questo secondo tempo. 6 falli a carico del Giovinazzo, 5 a carico di Sarzana. Qui primo piano per la pallina vulcanizzata, protagonista sul terreno del Palalido. Angeletti. Parte Mezzina di forza, prova con la Maria, Lavaggetti, provvidenziale intervento, Cannato, ancora Mezzina. Si fa un po' schiacciare Sarzana quando Giovinazzo riparte a tutto organico. A Matulli, ancora Cannato, lungo la balaustra, poi prova il giro retroporta, chiama Paolino con la Maria, scontro con Manrique. Punizione quindi per il Giovinazzo. Cannate con la Maria sul punto di battuta, Matulli a sporcare la visione di Ciupi. Taglia il campo Mezzina. Cannato alza la testa, non c'è spazio, ricomincia da Colla Maria. Occhio al piatto, lo cerca, lo vuole, c'è un assist. Colla Maria traversa, sotto la traversa, incredibile. Sfiora il 5-3 il Giovinazzo, il Sarzana già dall'altra parte con Tognacca, tiro respinto da Cannato che poi praticamente esulta in faccia a Tognacca. Sarzana forse è anche un po' stanco adesso, infatti esce Tognacca ed entra Vanello col numero 9. Fase di partita un po' spezzettata da continui fischi arbitrali, continue interruzioni. Attenzione ora Mezzina, l'assist all'indietro per Amatulli. Ciupi riesce ad allontanare. Sentite Vianna come dà. Straordinario sentire Vianna. Adesso non faccio paragoni con altri
allenatori veneti che si sentono parecchio dalle panchine, senza fare nomi e cognomi, che poi qui poi fischi 5 Nicoletti, entra deciso Vanello su Colamaria. Il 9 del Sarzana sul punto di battuta dialoga con Angeletti, ricomincia da dietro ora Marriché, attaccato da Cannato, fallo dei 5 secondi, allora punizione in favore del Giovinazzo. 6-6 per quanto riguarda i falli, per cui anche in questo caso abbastanza equilibrato. Mancano 8:20 alla fine, con Giovinazzo deve fare attenzione a non farsi schiacciare quando riparte Sarzana. Cannato, gran palla dentro per Amatulli, Ciupi con la stecca a dire di no, poi Amatulli ne recupera una pallina importante sul Cino. Colamaria cade, voleva qualcosina di più Paolo Colamaria. Vabbè, tutto a posto. Prende anche un po' di fiato. Vedete poi, almeno da qui si vede benissimo la puliamo il striscia terreno del adesso. colore. Gran lavoro qui per Dario Pretto stasera. Mezzina e Colamaria sul punto di battuta. Matulli all'interno dell'area di rigore, seguito dalla Vaggetti, marcatura. Colamaria vuole liberare il piatto dritto sui pattini di Lavaggetti, ancora Colamaria, Mezzina allarga il gioco, Cannato, pick and roll che va a buon termine, poi Cannato sotto porta non riesce a deviare per il potenziale 5-3 per i pugliesi. Sarzana, sentite infatti mister Vianna, siete tutti fermi, e non ha torto sicuramente. Ora Cannato rischia qualcosina, Amatulli a cucire il gioco lungo la linea di metà campo. Colamaria, Mezzina, ha tanto spazio il 70. Colamaria sotto gamba, cerca e trova, anzi no, Mezzina non ha un buon controllo, poi ricomincia da dietro, ancora Colamaria, vuole il blocco, non va alla conclusione, ancora Mezzina, c'è Amatulli, arriva Colamaria come un treno a rimorchio, non riesce a passare sui due giocatori sarzanesi. Angeletti contrastato da Colamaria, spalla contro spalla, dietro porta, si allunga come un animale. Paolo Colamaria va a recuperare palla, fa tutto lui, la perde anche, e poi Amatulli, eccolo Colamaria, Cannato, c'è Mezzina in verticale, Cannato salta l'uomo, Cannato davanti, Gol di Nicola Cannato, pallina sotto il braccio di Raffaele Ciupi e trova il +2 il Giovinazzo, che in apertura era andato sotto 3-1 e ora siamo 5-3 in favore degli uomini di Camporeale. Eccolo qui il gol di Cannato a 6:20 dal termine, la doppietta anche del numero 6. vi hanno imbufalito. Ora quasi un time out volante per il Giovinazzo. Time out che non so quanto regolare sia onestamente, perché Ma c'è anche anche Nicoletti a dire qualcosa. perché D'Angelico aveva chiesto all'arbitro di andare a pulirsi la visiera, allora il Giovinazzo ne ha approfittato per fare questa sorta di time out volante. Allora anche il Sarzana ha detto lo vogliamo fare anche noi,
Nicoletti ha dato l'ok. Allora, ora si riparte con Manrique sotto gamba in area di rigore. Qui non ha assolutamente dubbio Nicoletti, contatto Manrique Amatulli. Ingenuità qui, sì, difensiva. E allora andiamo a rivedere sotto gamba e poi sì, sì, scivolata praticamente di Amatulli. Massima punizione quindi per il Sarzana a 6:11 del termine. Tognacca contro D'Angelico, che va a farsi un giro, a prendere un po' d'aria. Ottavio D'Angelico, capitano di questa squadra, scambia un cenno d'intesa con Tognacca. C'è anche Ciupi che prende un po' d'aria. Pacca sulla spalla per lui da parte di Edoardo Stefanucci, secondo portiere classe 2008 del Sarzana. Tognacca contro D'Angelico, si attende il fischio di Sergio Nicoletti, sembra essere tutto pronto per ritornare in partita il Sarzana. Ma Tognacca, raso terra, centrale facile per D'Angelico, che poi si prende anche gli applausi dalla propria panchina. Si rimane sul 5-3 a favore del Giovinazzo. Manrique, Lavaggetti, rovescio praticamente dalla propria area di rigore, pallina che rimane incollata alla stecca di Cannato. Cola Maria, attenzione centralmente, Amatulli, l'anticipo di Manrique, poi passaggio sbagliato, anzi tocco all'indietro di Lavaggetti per Manrique, che comunque esce dalla propria metà campo. Un po' fermo il Sarzana in fase di impostazione, si mette in proprio Manrique, para D'Angelico e poi bravo Cannato a fare ripartire Amatulli. Blocco di Mezzina, non c'è spazio, allora il Giovinazzo ricomincia da dietro, non ha fretta la squadra invece di Camporeale. Giovinazzo che non deve farsi schiacciare come in questa situazione, che poi incappi nei 5 secondi. Sta già pensando di giocare col cronometro, ne mancano 5. Time out chiesto proprio da Dino Camporeale, che adesso dovrà decidere la strategia per questi 5 minuti. Il cronometro in questa fase è chiaramente molto più amico di Giovinazzo rispetto a Sarzana, che ha 5:14 per recuperarne 2 per arrivare quantomeno al pareggio. Vediamo un po'. (5:14) ancora da giocare in questo secondo tempo, con Giovinazzo avanti 5-3 sul Sarzana dopo è stato sotto 3-1, quindi parziale di tutto rispetto per la formazione di Dino Camporeale. Si riparte, Sarzana in possesso, 5-10, termine della gara, Liguri sotto 5-3, porta palla Manrique, guarda nel mezzo, D'Angelico allontana, Cannato la mette giù ma la lascia lì e poi la recupera, e allora contropiede, Cannato e Cola Maria contro Tognacca, Cola Maria, fin, troppo facile per il 66, pallina sotto il corpo di Ciupi, sono 6 per il Giovinazzo. Qui non perdona, qui contropiede 2 contro 1, con la Maria in anticipo sull'uscita di Ciupi. Da sotto 3-1, vantaggio 6-3 il Giovinazzo. Sarzana in questo secondo tempo
difficile dire che abbia fatto bene. Molto stanca la squadra di Vianna. Si è fatto un po' schiacciare, soprattutto nelle ripartenze. Giovinazzo è micidiale, il fatto di dover forzatamente recuperare ti porta a giocare in avanti, ti scopri un po'. Tognacca al limite, pallina che rimane lì, D'Angelico ancora, Tognacca, pallina larga e qui il Sarzana ancora una volta vicino al gol, ma perde un po' di lucidità in fase conclusiva. Formazione di Vianna proprio perché un po' le azioni sono un po' concitate, mentre qui il contropiede più classico, 2 contro 1. Sconsolato anche Tognacca, capitano della formazione ligure, che aveva trovato vantaggio per i suoi dopo 1 minuto e mezzo con un tiro da fuori. Poi Giovinazzo bravo a uscire per il proprio guscio e a imporre il proprio gioco. Cannato, soprattutto a crederci anche quando sei sotto di 2. Tognacca, per il 9 Sarzanese che poi gioca all'indietro. Lavaggetti, Tognacca e allora Mariché, serie di finte con la stecca. Mariché, giro della porta, cerca l'assist verso Lavaggetti, rovescio dritto, supera Finti di Amatulli. Poi Mariché, piatto, praticamente mezzina a parare, diventa un contropiede per il Giovinazzo guidato da Matulli, cerca nel mezzo con la Maria, sporca tutto Lavaggetti, rimane alto, il preso il fallo praticamente di mezzina su Amatulli. Lavaggetti cerca il piatto ancora, murato, ma il Sarzana è praticamente sempre sbilanciato, ora rimane a terra Lavaggetti, sente la stanchezza. Il 77 che ha partecipato anche all'Europeo Under 17 di Correggio. Conclusione tentata da Lavaggetti, alta. Con la Maria, ricomincia da dietro, Cannato rischia qualcosa, stecca alta. Vanello, Tognacca, ancora il 9 Sarzanese, salta Cannato, poi non riesce ad avere un secondo controllo, recupera Matulli, non riesce a saltare l'avversario. Tognacca nel mezzo, D'Angelico quasi se la butta dentro, Tognacca cerca una sorta di alza e schiaccia, poi contatto irregolare. A 2:23 dal termine. Attenzione, ottavo fallo Sarzana.
Mezzina con la Maria. In avanti invece Cannato e Amatulli. Mezzina. Tocco all'indietro da Amatulli. Mamma che rischio qui Amatulli. Controfinta e poi Manrique a dare fastidio. Pallina in avanti. Recupera Angelitti. Chiamando più lontano che può. Praticamente è stato... Questa è stata la fotografia del gioco del Sarzana di questo secondo tempo, sempre con questi passaggi in avanti. E qui con la Maria si fa parare il tiro da Ciupi e poi Amatulli è entrato nella lunetta del portiere, pallina già battuta. Maricca prova in accompagnata da Angelico, risponde. Angeletti da fuori il piatto, respinto da Angelico, poi contrasto alla meglio Amatulli. Rischia qualcosa qui Amatulli, ma intervento nettamente sulla pallina. Mezzina verso Amatulli, recupera Manrique, rischia qualcosina l'argentino. Porta palla, fa tutto il campo a Manrique, poi da Angelico esce e riesce a parare. Mezzina a lottare con Angeletti, pallina che poi si perde sulla stecca di Vanello, poi si fa intercettare il suo passaggio con la Maria. Gira retroporta, Paolo tiene palla. Sì, ultimo giro di orologio prima della sirena finale. Cannato porta palla il Giovinazzo, la gira ai quattro cantoni, si sta per portare a casa 3 punti importanti. Qui con la Maria ha cercato di chiudere in bellezza per i suoi. Continua il possesso alla squadra di Camporeale. Cannato Continua questo giro retroporta. Nove secondi. e allora Resa con l'onore delle armi per Sarzana. il Giovinazzo si porta a casa 3 punti importanti, scavalca il Sarzana nella classifica del girone B, sale in terza posizione a quota 6. Valdagno e Pumas domani alle 10:30, il scontro diretto tra le due formazioni che stanno guidando appunto il girone B. Ancora 0 il Correggio invece nel girone A, e Breganze 9 punti, Castiglione e Viareggio a 6, Monza e Seregno a 3 punti. Qui dal Palalido per oggi è tutto. Domenico, non so se sei stanco. Siamo qui dalle 8 del mattino, ma domani mattina vi aspetto tutti in diretta. Voglio vedere quanti vengono a sentire Castiglione Breganze, che sarà importante per la vetta del girone A. Per il girone B alle 10:30 Valdagno Pumas, e saremo di nuovo insieme, Gabriele, a commentare l'hockey su pista under 23. Intanto con le riprese di Roberto Bauce, la regia di Filippo Zattera, con la supervisione di Flavio Zattera. Grazie a Gabriele Pellizzaro, da Domenico Tomba. Buonanotte dal